Ti devi mettere la mascherina, ma vattene tu, non me ne frega un cazzo che stai parlando al telefono e da quando siamo partiti che stai facendo come cazzo ti pare, ci sono delle regole mettiti la mascherina, mettiti la mascherina, mettiti la mascherina, ti devi mettere la mascherina no, mi hai rotto i coglioni, è da quando siamo partiti, ok, ti devi mettere la mascherina, punto vai indossata, sennò te ne vai affanculo in macchina, è chiaro? ascolta, tu sei una donna, io non sono una donna, io non sono una donna, ma tu t'hai lontana, ti avvicino a me io ti faccio arrivare all'ospedale, mi hai messo le mani addosso, mi hai messo le mani addosso ti ho ammasso, in calo della salerno del drogabria, che fai? ci sono i testimoni, mi hanno messo le mani addosso, chiama, chiama subito te la faccio passare per legale questa cosa, perché a modo mio, mi andavo a finire male ti devi mettere la mascherina, punto e basta, punto e basta adesso sta ben fuori di testa proprio, spastico, c'è uno sta parlando il telefono e non riesce a sentire, ma chi cazzo ti ho Presidente della Repubblica, ma chi cazzo ti ho Presidente della Repubblica, sta parlando il telefono, stupucchino, mettiti la mazzerina, mi hai messo le mani mani sul petto, io ti spacco la faccia, io ti spacco la faccia, io ti faccio incontrata stare nella palamola del drogabria, bucchino di merda impalare, arrestare, io le cose le sistemano da maniera ma lei stai proprio malattitosa proprio, si bravo hai capito tu stai minacciando davanti a tutti mi hai messo le mani addosso, uovo di merda, mettiti la mascherina, io ti cazzo infatti